A te che mi guardi, a te che mi guardi, sei nel vento, ti sento, ti ascolto. Mi baci, mi avvolgi, mi accarezzi, mi guidi. Viaggi con i miei pensieri, che dondolano come le chiome, le foglie, gli alberi, e cercano stabilità. Ritratto di madre. Il profumo è acre e fresco, di cucina familiare. Le mani asciutte recitano lente e sicure, tra forme dolci e spontanee. Lo sguardo nasconde una grande passione, affievolita perché gradualmente trasformata in pensiero generoso e sentimento affettuoso. Gli occhi parlano troppo e a volte sconvolgono il tuo animo, ma alimentano indelebilmente i ricordi. La tua e la sua vita si intrecciano come l'acqua del tortuoso torrente. La vita ha cura di entrambe e delinea l'eterna vicinanza come mare e orizzonte in un incedere senza sosta, certo e appagante. La crisi di un momento. Occhi languidi i tuoi, grandi, spaventati dalla parola fine. È impotenza? È presa di coscienza? Lacrime di stanchezza. Il cuore non si ferma, impazzisce. Il pensiero cessa di essere risorsa e lascia spazio allo sfogo brutale. Ti viene in aiuto solo l'intensità di un legame ora confuso e tornano i ricordi di un amore appassionato, troppo bello per essere rinunciato. Ricordo. Al tramonto rosato, rosso-arancio, ritornano gioia e malinconia. Ti rivedo, percepisco la tua voce, lontana. Mi sfiori, ci sei, sempre, mai. Ti lascio, per non perderti mai, per un amore eterno, per la giusta via, perché tu puoi volare, perché ti stimo, perché è tempo che tu occupi il nostro spazio e io ci sono e mi divido fra tanti amori. Il dono. Nel frastuono ti dono, ti perdono, ti perdo e ti riprendo di nuovo nel tempo che fermo. E penso, ricorrendo il destino e il suo dominio sull'amore continuo, crescente, presente, sempre. Sara. Intreccia i tuoi capelli fino a raggiungere l'infinito nel verde perlato dei tuoi occhi, mentre abbozzano l'enigmatico sorriso. Scendi in campo, sguardo acceso di spigliato entusiasmo. Apri le braccia al misterioso fascino delle gioiose, piccole creature di cui percepisci e rapisci l'animo. E lo fondi e ti plasmi in un vortice di amorosa energia. Dal Caffoncello. Scorre, rincorrendo il tempo nel verde che sfuma dal blu all'oro, mentre arriva una nuova stagione, il Sile, affollato di anitidi che, veloci e impercettibili, sfiorano la superficie dell'acqua e scompaiono in essa. Dietro ai vetri, poco lontano, sguardi speciali inseguono fruscianti canoe, consapevoli di umane incertezze, e cercano luce, contemplando occhi disperati e sognanti. Sara e Bruno, Eva e Simone.
2 gioielli avete. Odorano di tanto cuore. Nei loro piccoli gesti, i frutti che le stagioni della vita hanno maturato e orchestrato tra presente e passato. Dissonanze e armonie nel labirinto magico della forza e dell'orgoglio. Annalisa, ti sei manifestata improvvisamente, come colomba dal cilindro del prestigiatore. Sei apparsa attraverso la preziosità delle tue parole, specchio di ricca vita interiore. Ci lega l'immensità dell'esperienza, prova intensa. Nulla di perfetto, ma è notevole l'effetto. L'intesa diventa guida, sempre necessaria. Bel tacito dono scoprire possibile amicizia nella vita, sempre. La voce. La voce, come il vento, strumento che vibra nell'addome. La senti? È un sussulto, si amplifica e sale, esplodendo nella mente. Poi scende ed esce dal cuore, con lo stesso vibrare di una folata d'aria, incuneata tra svariate fronde. Ti do la mano. Concreta mano. Da ogni parte la guardi è vera, ti parla con trasparenza, le appartiene la tua storia. Sa separare e unire i suoi strumenti, dita, braccio. Quando si unisce tutta forma quasi un cuore, una conca, accogliente e forte, e ti stringe, insieme alla forza del pensiero, che vuole comprendere l'interezza dell'essere e sostenerlo alla massima potenza, ma senza ferirlo. Allora allenta la presa, riapre e divide le sue risorse, che si trasformano e ritornano, divise, quasi carezze. Le tue ciglia. Di moreno, gli occhi, lo sguardo catturano, quasi offuscati da un folto pennello che segna ogni loro guizzo. Svolazzano le ciglia come un ordinato stormo d'uccelli che invade lo spazio, fino a sparire in alto, dove svelano l'azzurro intenso dell'iride e ci parlano d'amore. L'isola delle correnti. Si alzano le creste dell'onda, risucchiando continuamente il cielo, dove il Mar Ionio e quello di Sicilia si toccano, si incontrano. Delicatamente, insistentemente. Una forza naturale li muove, sono belli, immensi, accoglienti come 2 grembi materni. Si compenetrano, si accarezzano, si fondono in un movimento ritmato e temerario che ha il sapore dell'infinito. Number 1. Avete notato di Giulia le perle enormi, luccicanti, penetranti, sfoderate da un battere di ciglia folto e morbido? Ci parlano di accoglienza, disponibilità, bontà, perseveranza, dolce incoscienza. Quando le stai vicino per davvero, snoda il nastro del legame intenso, sano, profondo, e ti avvolge, dolce, dolce, dolce. La morte nel cuore. È il pensiero stagnante, è la situazione che odora di stantio, è il soffocamento percepito, è l'annullamento del sé. Sono tanti volti senza espressione, noti
ma lontani. Camici bianchi. Incontro frequentemente uno stuolo di tanto bianco che mi sorride affettuoso. D'intorno odora di vero. Discreti, quasi sfuggenti i grandi sorrisi dell'animo. Sono un concentrato di passione questi volti familiari, piacevoli, rassicuranti. La luce traspare. La luce traspare, come la pace dal cuore, come il tramonto che cauto incede, come le grida dei bimbi nell'ultimo giocare, mentre sul finir della sera solo la voce del silenzio, inequivocabile, incessante, quasi conturbante, senti parlare. Il rischio. Il rischio è implicito nella bellezza e nella profondità. Lo coglie e ti dà forza e si schiude ai tuoi occhi l'intensità del tuo percorso. Il salto. Tristezza, nel fondo velata tra lucentezza e trasparenza degli occhi, nel tumultuoso cuore. Sorge un impulso e piano si placa. Datti il tempo per capire, coltiva la gioia di esprimere. Sarà poi un cantico alla vita. Fiorenzo. Un nettare giallo tarassaco trabocca festoso tra sguardi sorpresi di bimbi che lo assaporano come da una madre. D'intorno anche il prato brilla di nuova, fresca rugiada. Vicino a te il consueto si impregna di intensi sapori e tu sorridi. Daniella. Daniella e le sue collane, ambra, lapis, miele e cielo intenso. Dolce e severa, esile e forte, ti fai baciare dal sole, sfidi il vento e non lo temi, e non ti pieghi, e non ti spezzi, e ogni giorno ti regali alla vita. Nella vita le onde. Spinte da un vento improvviso, le onde infrangono la temeraria roccia, diffondendo l'inquietudine delle spumeggianti creste frantumate, fino a diventare evanescente pulviscolo che il mare riaccoglie. D'un tratto, nella sua ritrovata, placata immensità, l'acqua lambisce, consolando, la costa, invasa e violentata, ma ricca di nuovo, illuminata di caldo sole. La duna si tempra, un'altra volta, riconsegnando alla vita
le forme del silenzio dopo la tempesta. Confutatis. Si espande con un soave vento la possanza delle voci. Il confutatis maledictis maestoso. Note magistralmente sofferte innescano una salita irrefrenabile di potenza e gioia, travolgendo e risucchiando gli animi. Giorgio. Evanescente musica di un esploratore inquietante. La percepisci vicina e la ritrovi trasformata nell'espressione mutevole del suo animo. Il destino. La terra è dell'uomo, puzzle perfettamente incastrato che le nuvole, quando vogliono, dissimulano. Dall'alto te ne accorgi. Non esiste la paura, semplicemente ti affidi. Impazzisce la velocità nel volo. L'uomo perde la sua dimensione terrena, sente il distacco da laggiù. È in stallo, come parte di un universo che non gli appartiene, ma che obbligatoriamente lo avvolge e lo conduce. Jazz. Suoni scroscianti, insistentemente ritmati. Dolce, energico picchiettio pervade la mente, eccita, ristora. Confabulare ordinato, imprevedibile, inarrestabile di tasti e di fiati. Piacevole attacco di timpani, armonia palpabile di giochi accattivanti. Aria di giubilo e caldo soddisfatto sapore di esecuzione donata. Moreno. Quelle mani irrequiete, sofferenti, nodose e raffinate, sicure ed emozionate, tenaci, odorano di aspro, mentre catturano in silenzio la succosa, sudata serenità. Bagno notturno. Il mare attende silenzioso e quasi liscio, forse plasmato da magiche mani di maestro vetraio. È immerso nel buio, spezzato da un fascio di luce che arriva da lontano. Sembra ascoltare nel silenzio, racconta il suo passato. Qualche voce rompe l'incanto e rimani immerso, sospeso, accarezzato. Andrea. Sarà perché il buio ha la sua luce, ma tu sei attento come un gufo. Avverti ogni fruscio nell'atmosfera che respiri. Il bene ti affascina, ti scioglie, disintegra la tua imponenza. Il tuo cuore è lo scudo di 4 perle d'ambra scura. Cerchi la generosità e nell'incontrarla ti leghi per sempre. Valentina, la sciarpa, la bici. L'energia vitale dei 20 anni. Sei un felino attento e felpato, con gli occhi di un verde sfumato. Cresci nel confronto aperto e guardi dolcemente lontano. Arrivi veloce, sicura, pungente se ferita, e caparbiamente ripeti il tiro non riuscito. Calore. Si apre il fuoco come un fiore amorevolmente annaffiato. Si alzano petali familiari che diffondono calda luce. È un tramonto verticale, con radici via via più incandescenti.
emana scoppiettante gioia. Si incontrano gli sguardi colmi di compiaciuto silenzio e poi sfiorisce, lasciando calde tracce. I nostri figli. E continui con me, come prima ti do voce, e di te non manca la luce. Pecco di cornelia presunzione nel veder brillare 3 stelle con immutato amore, e seguo le tue comete verso le loro mete. Un pomeriggio d'ottobre. Ne sento il calore e poi quasi mi acceca la luce di questi raggi d'autunno che brillanti mi trafiggono. Sboccia bianca la luna nell'irraggiungibile turchese accarezzato da chiomi di tenero verde, pennellate d'oro e d'argento. È pace tra i filari di viti che hanno già dato. È ancora verde e morbido e accogliente il tappeto vicino a casa mia. In sogno, papà. Hai vegliato su di me nel buio, in mezzo al verde silenzioso, e poi mi hai chiamato dalla cucina, come spesso facevi, rassicurandomi e borbottandomi. Finalmente ti sei risvegliato da quel lungo sonno iniziato con un solo profondo respiro. E questa notte ho ritrovato il tuo sguardo, la tua voce, la tua presenza. A Mauro. C'è Mauro e non c'è il mare, ma lui un bagnino pare e dal sole si lascia ferire. Scruti lontano, roccioso Ulisse del tennis, mentre abbandoni il campo e cerchi l'acqua che ristora le labbra provate dalla calura estiva. Non sorridi, ma approvi e facilmente rimproveri. Ti distingue precisione, passione e affettuosa dedizione. Sotto la calura, l'ambita vittoria dà forma al miraggio ed è meta, come Itaca ritrovata. E poi, dopo ti chiamo e poi non mi dimentico, ma non ti chiamo. Ti parlo però, da lontano. È come un canto e la musica arriva, ovunque. È un fiume di luce, entra nel cuore e ti fa sentir bene. E poi squilla la melodia del cellulare e ti sto ad ascoltare e non ho più necessità di dire. Il silenzio. Quando gli occhi si fermano, toccano l'infinito. Quando le parole stancano, gli occhi parlano. Quando il tempo non scorre, gli occhi piangono. Quando c'è solitudine, c'è silenzio. Quando il silenzio parla, lo ascolta chi può, chi sa, chi c'è, chi vive e non è più solo. Magica. Vibrazione dal cervello al cuore, dalla pelle il calore, dal sentire per accudire, dall'ascolto ti porta impercettibilmente a dire quanto di più semplice si può pensare, sperare, intuire, avere. Nulla è chiaro
fortunatamente, ma il sentiero è ampio e invitante e la vita ti sorride continuamente se ti fermi e prendi le nuvole mentre sfumano, trafitte da uno squarcio di atteso sole. Nuovi occhi. Nello sguardo di Simone il ricordo appare, profondità d'animo inevitabile. Muta velocemente la sua espressione, che in fretta del suo corpo si impadronisce, e la gioia si manifesta, indelebile, e le labbra producono bollicine di parole e cinguettii salgono dal cuore. Nello sguardo di Simone ci incontriamo. I nostri pensieri corrono, si danno la mano. Marta. L'ovale evoca artistiche armonie di riccioli botticelliani e di vivaldi coinvolgenti note. L'espressione si diffonde con dolcezza e intensità d'onda. Come di musica sacra l'ascolto. Sentimento. A volte sei fugace come la vita che alimenti. Ti chiami sentimento, sei dono e diventi giocosamente profondo. Ventosamente ti aggrappi, ristagni nei cuori non inariditi. Velatamente ti ascolti e sorridi, perché sai che armonie e regole non ti appartengono. Sei pulita dolcezza. Alle terme. Gli occhi bruciano di pianto silente. Le sontuose colline veronesi mi appaiono quasi offuscate, come i pensieri dall'afoso calore. Ogni idea si stempera lentamente e si insinua fra gli alberi giganti delle giunoniche terme, dalle limpide e temperate acque, azzurre, lucenti, trasparenti, lentamente ondulanti come le nostre menti. Erika. Erika e il suo fiuto alla ricerca di nuovo, tra cactus e cicale, tra ibiscus e mare. Arriva veloce il tuo sguardo, ci piglia e ci porta. Ci sorridi e ci perdi, mentre scopri e ti riempi di bellezza e di gioiosi entusiasmi che corrono con i tuoi meravigliosi anni. Il sogno. Solo lì io pianto davvero. Perché? Triste, meraviglioso, reale risveglio di un animo platonico, quasi sorpreso nel riposo, mentre guarda alla vita oltre il destino, così vicino. Squarci. Affondo lo sguardo nella nuvola bianca che mi solletica le narici. Assaporo il profumo dei fiori e le dolci ciliegie che tra un po' macchieranno di rosso l'antracite lucida e rugosa dei tronchi. E si muove la candida mongolfiera floreale, riportando i pensieri al cielo, liberi, imprendibili. Camminando. 30 per te e la gioia c'è. Passa il tempo e aumenta il fermento e si realizza l'impegno. Che lungometraggio la vita. Gli attori mi piacciono e mi entusiasmano e i giorni passano
e lo scenario si arricchisce di occhi innamorati e attenti. Siete luce, faro di porto, di fronte all'infinito, l'immenso, e voi vi vedono, vi seguono, vi parlano, vi cercate, bellezze dell'esistenza. Felici si è di amarvi. Silvia Monique. Silvia, Monique, Sylvie, Sandra, Sabi, e poi ancora donne, e ancora amore, e poi ti senti donna, e accogli l'amore, e sei madre, emani amore, che brucia ma rigenera, come l'esplosione della vita al buio, del verde tenero germoglio. Il sole splende. Luce negli occhi, gioia nel cuore e calore ovunque. Abbondano i sorrisi, l'emozione traspare e il buio non esiste. Festa di suoni e di fiori, profumo di armonie e intensa pace. Abbracci fraterni, cascate di tenerezza e presenze raffinate. Un intero amorevolmente gradevole. Arcobaleno. Pochi passi nel buio e impatti la luminosa iperbole. Un velo d'ambra chiara ti avvolge e si schiude un sorriso speciale, immortale. Catapultata. Sei nel vuoto delle emozioni, quando la vita ti tiene sospeso, calandoti nella sua essenza. Incessante cammino di vittorie e sconfitte, destini inconsapevoli e sagge certezze. Note sopravvissute, impalpabili, impercettibili.